E adesso abbiamo un'altra ragazza con una bellissima canzone di Emma La mia città Lei è Miriam Montalbano Io voglio a te, voglio a te, voglio a te, voglio a te E dimmi se lo vuoi, e dimmi che lo sei Con tanto riflesso confuso che guardo sul fondo di me E corro, corro avanti e torno indietro Scappo a voi, avendo il tremo Tengo forte il tuo respiro E pensa a me che non ho un treno Tengo forte e non ti temo Voglio a tutto, voglio a te, voglio a te, voglio a te, voglio a te Allora, diciamo subito da quale istituto vieni? Dalla Don Lorenzo Milani Dove si trova? A Guidonia A Guidonia Grazie Miriam Grazie, ciao